Profoli. Vabbè, che siete venuti qua da noi a trovarci, è un agriturismo. Adesso parlando con i vostri insegnanti mi hanno detto che alcuni a sbocco turistico, diciamo, a indirizzo turistico e altri a indirizzo di ragioneria. Quindi siete pure grandi per poter già pensare al vostro futuro, a quello che dovete fare. E mi è venuto subito in mente che i giovani ci vogliono, specie in questo territorio, perché l'unico sbocco lavorativo che ci sta è sia il turismo e sia l'agricoltura. L'agricoltura perché ci fa mangiare, ci fa fare tutte le cose che noi comuni mortali dobbiamo fare, ma il turismo soprattutto. Io già dalle scuole medie dicevo ai miei alunni che bisogna conoscere bene il territorio e indicarlo bene a chi a volte ci viene a trovare, pure per sapere una via oppure un paesino dove andare a fare qualche altra escursione, conoscere altri posti, eccetera. Quindi a maggior ragione voi per il turismo, visto che l'unico sostegno che ci resta. E noi siamo privilegiati a stare qui nel Gargano, perché anche se voi siete di San Severo oppure qualcuno dei paesi qua limitrofi, noi abbiamo tante risorse, solo che non lo so se i nostri antenati, forse pure quelli della mia età, non sono riusciti a metterle in evidenza proprio o a sfruttarle, come si suol dire, nel modo giusto, perché altri territori, diciamo, hanno un pochino meno di noi, perché io dico che l'Italia è tutta bella, non ci sta bisogno di dire questo è più bello e questo meno, dipende dai nostri sentimenti, da dove andiamo, se apprezziamo o non quello che abbiamo. E quindi il nostro territorio è bellissimo. Trovatemi un'altra regione o un'altra porzione di regione, perché siamo una porzione, il territorio del Gargano, che abbiamo 2 laghi. Abbiamo la montagna più alta verso San Giovanni Rotondo, Monte Calvo, che è 1050 metri. Abbiamo la pianura, oltre al tavoliere della Capitanata, però anche qui noi abbiamo la pianura. Se si va dopo il lago di Varano verso Rodi è tutta pianeggiante perché ci sono uliveti importanti e ci sono anche non so, ortaggi oppure grano e quant'altro. Quindi vedete, in un pugno di terra, dico io, abbiamo tutta l'Italia quasi raggruppata in questo poco di terra. E quindi cerchiamo di valorizzarlo bene, cerchiamo di propagandarlo bene anche ai nostri amici, parenti che vivono fuori, e non ci dobbiamo scoraggiare se vediamo tante cose che più o meno non vanno, dovrebbero andare meglio, perché se ognuno di noi ci mette un pochino di tutto, allora si può arrivare. Io punto molto sull'ambiente, anche perché qua dove siete venuti voi è parco. Questa è un po' zona SIC, cioè zona che non si può toccare niente, non si può fare niente, nel senso che se mi voglio costruire una casa o voglio tagliare un albero, no. Però altra zona è un poco meno, diciamo, ha meno vincoli. E quindi sull'ambiente perché? Si parla tanto del mare con l'inquinamento della plastica, ma si deve anche parlare nell'interno di buste di spazzatura, che poi i cani, animali che girano e quant'altro noi ce la troviamo tra i piedi. Quindi se ognuno di noi, quando vede una busta, la prende e la porta a casa, nel senso che poi la porta nel luogo dove si può buttare e insomma già facciamo tanto. Ora vi racconto brevemente, qui il parco ha fatto un corso, qui diciamo tutto il parco ha fatto un corso per diventare dell'UNESCO, quindi con la Federpac eccetera. Io non me ne so perso neanche uno perché, ripeto, ci tengo moltissimo a queste cose. E il progetto che ho suggerito che volevo fare e che voglio fare e cercherò di farlo
per quanto riguarda la spazzatura, sia verso Cagnano, sia verso San Giovanni, verso Carpingia, un po' dappertutto. Solo che la burocrazia il più delle volte ci mette i bastoni. Allora mi sono rivolta alle Proluco, mi sono rivolta a delle associazioni che stanno a Cagnano, proprio per fare una piccola squadretta, non dico tutti i giorni, ma una volta al mese, mettendo noi un pick-up a disposizione per raccogliere, eccetera. E mi è stato vietato perché per raccogliere la spazzatura bisogna andare al comune, fare la domanda e ti deve mandare un camion specializzato. Per quanto riguarda le associazioni, oppure se vai nelle scuole a chiedere se una classe viene ad aiutare a fare questa cosa, ci vuole un kit di guanti particolari, un kit di scope, un kit di cose particolari, eccetera, e quindi ci siamo bloccati. Ora io come lo faccio? Ci sta un signore che ha le pecore, che lui va andando dietro le pecore, se trova buste eccetera, li appende a una siepe che sta verso sulla stradina lì, e noi quando passiamo con la macchina e vediamo le buste, se è orario che possiamo portarla alla discarica, le prendiamo e le portiamo alla discarica. Questo perché sì, è vero che ci sta la burocrazia, che ci sta, però con un po' di buona volontà da parte nostra, logico, non mi posso imbellagare a andare a una classe a dire ragazzi mi venite ad aiutare, perché giustamente cioè, queste responsabilità poi sono forti responsabilità che uno non si può assumere. Però se ognuno di noi, quando vede la busta, quando vede, non so, una cosa che non va, cerca di farla andare, e allora avremo l'ambiente più pulito. Poi è inutile che facciamo la giornata della terra, la giornata della luce, la giornata così, perché queste giornate secondo me servono quel giorno. E secondo me, scusate se sono un poco cattiva, serve solo a quelle 4-5 persone che organizzano la giornata per fare la maglietta, ma noi non abbiamo bisogno di magliette, non abbiamo bisogno che ci vengano a dire, pure la televisione, la radio ci può dire domani è la giornata di, ognuno di noi cerca nel suo piccolo di organizzarsi per poter fare qualcosa. Siete già ragazzi, diciamo che dovete pensare al vostro avvenire e io ve lo auguro che sia felice, radioso, eccetera, quindi cercate di apprendere tutte le cose possibili che i vostri professori vi indicano nei loro programmi per queste cose e cercate veramente poi di restare qua, non fate che dice vabbè non trovo posto, non trovo lavoro e me ne vado. E qua mi sembra che stiamo restando solo i vecchietti. I vecchietti purtroppo la forza non è che ci accompagna più di tanto. Noi possiamo mettere in evidenza diciamo, le nostre abitudini, le nostre tradizioni, i nostri consigli, le nostre cose. Sentivo giorni fa, dice no, con le tradizioni, con i consigli non si fa futuro. Però scusate, noi come siamo arrivati qua? Siamo arrivati proprio perché i nostri genitori, i nostri nonni, i nostri parenti ci hanno un po' spiegato la cosa e noi abbiamo scelto la cosa più giusta e più idonea. Quindi mi auguro che anche voi, ci vuole un po' di fastidio, ci vuole un po' di saper aspettare, perché voi siete nati in un periodo tutto e subito. Pure quando eravate più piccoli, pure i miei figli, no, voglio le scarpe, o si andavano a comprare immediatamente o chissà che cosa, la maglietta o i telefonini, le cose. Cerchiamo di avere pazienza, come ce l'abbiamo avuto noi quando eravamo ragazzi, piccoli. Noi per avere un paio di scarpe, quando si erano rotte che il calzolaio diceva signor, fallo a buttare che non ti posso fare niente. Si compravano, o era estate o era inverno, si compravano quelle e te le tenevi. Non ci stavano la domenica, non ci stavano le feste, non ci stavano, diciamo, ci accontentavamo di poco. Voi giustamente dici, ma noi siamo nati in un'altra epoca e vogliamo delle cose diverse. Io ve lo auguro. Però quando ci sta da rimboccarci le maniche dobbiamo pure farlo, perché io penso che i vostri genitori Potete cambiare il treno. non è che hanno
tutte queste possibilità, forse se ce l'hanno va bene, però dovete anche un po' accompagnarli nel loro iter di genitori e iter di indicarvi la strada. L'altra cosa che mi viene, l'ho sempre detto e lo continuerò a dire, vedete che gli amici migliori, gli amici che vi vogliono bene, le persone che vi vogliono bene, sono sempre la mamma e il papà. Anche se lì per lì, quando fate qualche marachella e lo scoprono, vi danno due sberle, due non lo so, eccetera. Però tenetevele perché l'avete meritate e poi cercate di andare a dire vabbè, io l'ho fatto, però vediamo come farlo. Perché sono le uniche persone che vi staranno sempre vicino, sempre dietro a voi. Gli altri, quando poi vedono la malaparata, se ne vanno e quindi queste cose poi non riuscite più a riprenderle. Che vi devo dire? Cercate di stare sul territorio, cercate di voler bene il proprio paese, il proprio territorio, le proprie cose che vi vengono dette, che vi vengono fatte. E poi quando farete gli esami fra un paio d'anni, mi sa. Un annetto. Fra un annetto, cercate di mettercela tutta, almeno le cose che avete imparate bene, perché poi non vi preoccupate che i professori non è che vogliono i puntini sì, fino a un certo punto, però si calcola tutta la persona, il modo di fare, il modo di essere educato, di essere gentile, cioè questo è tutto l'insieme che va calcolato, non solo che io so bene l'inglese, so bene l'italiano, però poi sono un po' sfottente, tra virgolette, così. Quindi vi ringrazio, qui siete venuti a un agriturismo, vi dico che i miei figli hanno studiato, però alla fine sono tornati a casa e con tanti sacrifici abbiamo messo su questa attività di agriturismo e di lavoro e da soli hanno dovuto imparare a fare tante cose agricole perché anche se io ero figlia di agricoltori, però una cosa è quando la fai, una cosa quando la vedi fare e poi la devi spiegare. E a volte hanno sbagliato, a volte l'hanno rifatta, però insomma stiamo andando. Quindi vi auguro pure a voi di individuare il vostro desiderio di quello che volete fare e di continuare la vita. Vi ringrazio. Grazie. Un'altra cosa bella che vi devo dire, l'altra cosa bella è che il turismo è bello perché a volte a me vengono a dire sì, stai sempre da sola. Io non sto da sola perché mo viene uno da Milano, mo viene da Torino, mo viene l'inglese, il francese. Io conosco e so più degli altri, quindi il turismo è bello anche per questo. È variegato. È variegato, quindi va bene, andate a mangiare.